Musica Mi avete sentito arrivato al locale, stasera suonerevo il nostro pezzo Sì, mi sento che lei Sì, lo so che non c'è, non c'è nella stanza Ciao, sono Gepetta, la sua nuova batterista Sò devolviamo col nuovo, vengenderemo famosi in tutto il mondo Eeeh, fin che va a scappar Eeeh, fin che va a scappar Una del mar Yeah Que linda Que linda E sì, che non ho mai veduto e vissuto con te, ma adesso sì, vivrò con te, partirò su una vita armare, che io lo so, no, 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 non esistono.